Occhi della tigra ragazzi La mia bababalera è tutta in festa L'estate arriva dalla finestra Una cosa c'è di buona nel tuo gruppo Luana, si può sapere dove è finita? Io non è che non dovrei pagarti stasera Dovrei chiederti danni Tu sei come una farfalla Non penso che sia giusto avere una relazione Con una che fa parte del gruppo Con l'Anna però c'è fatto una figlia Con l'Anna era diverso Oh, cosa pensi? Perché ti preoccupi di Giulia adesso? Sono tre mesi che non passi niente a tua figlia Giulia ha bisogno di un padre Sono le tre E adesso fai tardi anche durante la settimana? Babbo, cosa si fa qui? Respiro l'aria nel mare Siamo solo all'inizio stagione ma le sirene ci sono già Tutto quello che succede Succede per un motivo Comunque io nella mia vita ho fatto anche l'operaio L'hai fatto per tre giorni E poi ancora abiti da tua madre Nel suo locale questa sera c'è una star Sono sempre 300 euro di conto da pagare Credo di aver avuto una bella idea Ho inserito tra i componenti dell'orchestra La mamma come cantante Ma lei lo sa? State scherzando? Solo per il contesto E sai che cosa ho fatto oggi? Ho venduto la moto Io voglio che papà torni ad essere felice E se ci riesce Vai! Ti ho messo dentro tutto quello che ti può servire Sono molto fiera di te Possiamo dire che siete la band outsider di questo concorso? Come vi sentite?